Ciao, continuiamo con autoefficacia. Torno nel passaggio precedente per riuscire a avere il filo colleganti. Per esempio, la conoscenza delle zone cerebrali coinvolta nell'apprendimento non ci dice molto a proposito di come predisporre le condizioni di apprendimento migliori in termini di astrazione, novità e difficoltà del compito, né di come fornire incentivi affinché le persone prestino attenzione alle informazioni rilevanti, le elaborino e le organizzino, né di come presentare le informazioni né circa il fatto se sia più proficuo l'apprendimento indipendente, cooperativo o competitivo. Le condizioni ottimali devono essere specificate da principi psicologici e neppure la comprensione del funzionamento del cervello può darci indicazioni di come creare genitori, insegnanti o politici efficaci. Benché i principi psicologici, no, già letto, scusa, efficace. Benché i principi psicologici non possano essere incongruenti rispetto alla possibilità neurofisiologiche del sistema sottostante, richiedono di per sé stessi un studio specifico. Se si imboccasse la via del riduzionismo, il viaggio attraverserebbe la biologia e la chimica, raggiungendo infine le particelle atomiche senza che nelle tappe intermediarie nel punto di arrivo fossero in grado di fornire le leggi psicologiche del comportamento umano. Parole povera, anche se riusciamo a capire quell'intreccio tra macchina, software e mondo esterno, anche così non sarebbe possibile stabilire di forma, diciamo, matematicamente precisa, esatta, il funzionamento della psiche umana, perché in mezzo a tutto questo c'è il discorso che è come se ogni cervello è per sé, quindi ha le sue strate, ha i suoi meccanismi, quindi una mappiatura precisa è praticamente impossibile. Forse è possibile ehm, da un punto di vista della fisica quantistica, sì, è un grande universo che in questo momento non conosciamo, non sappiamo gestire, però nella, fino a dove arriva le nostre conoscenze, qualunque cosa è approssimativa, non può essere esatta, in poche parole. E anche per arrivare a una conclusione approssimativa si deve comunque fare un percorso, intrecciare tante cose per arrivare a qualcosa di approssimativo e cercare qua, come dice nelle linee di sopra, cercare di trarre il migliore risultato senza mai essere in grado di produrre risultati ottimali da qualsiasi punto di vista, da genitoriale, politico, sociale, quello che volete. Una delle sfide principali per una spiegazione fisicalista della mente consiste nell'specificare i meccanismi attraverso cui la mente crea gli eventi mentali e nello spiegare in che modo questi eventi esercitano una influenza causale. La mente umana è generativa, creativa e proattiva, e non soltanto reattiva. Così una sfida ancora più formidabile consiste nel spiegare come le persone possono produrre pensieri originali, fantasiosi, ricchi di immaginazione o che si allontanano completamente dalla realtà, come nei voli di fantasia. È possibile creare intenzionalmente pensieri originali e coerenti, per esempio, è possibile visualizzare mentalmente degli ippopotami in doppio petto verde pallido, in deltaplano che sorvolano elegantemente i crateri lunari.
Allo stesso modo, è possibile immaginare una serie di atti originali e scegliere di compierne uno. Le persone realizzano concretamente le loro produzioni cognitiva attraverso l'esercizio intenzionale della agentività personale. La intenzionalità e la agentività sollevano la questione fondamentale di come le persone azionino i processi cerebrali che caratterizzano l'esercizio della agentività e conducono alla realizzazione di particolari intenzioni. Diciamo che questo è il principio di quei libri di autoaiuto che parlano del famoso segreto. Qual è il segreto? Il segreto è tu vuoi una macchina, chiudi gli occhi, pensa dettaglioni, piccoli dettagli di questa macchina, la legge, ecco, mi sono ricordata, la famosa legge dell'attrazione. Qual è il segreto? La legge dell'attrazione. Cos'è la legge dell'attrazione? Nient'altro che l'applicazione di questa piccola subterfugio, pratica, esercizio mentale, quello che volete dare il nome, comunque fondamentalmente è questo, tu chiudi gli occhi, fa un bel respiro, immagina quello che vuoi, nei minimi dettagli, credi di avere che prima o poi, dipendendo dalla tua capacità creativa e di agentività, inconscientemente tu inizi ad agire acquisisci inconscientemente un atteggiamento che ti porta prima o poi a raggiungere questo tuo obiettivo. Fondamentalmente è questo che dice. Tale questione va oltre i correlati cerebrali dell'input sensoriale e dell'output motorio e tocca la produzione intenzionale di eventi cerebrali nel pensare a corsi di azione futuri, valutare il loro probabile valore funzionale in varie circostanze e organizzare e guidare la esecuzione delle opzioni scelte. La produzione cognitiva, che ha la proprietà di essere intenzionale, creativa e valutativa, non si presta a essere spiegata in termini di risposta ai stimoli esterni. Oltre al problema di come le persone producono pensieri e azione, vi è la questione di come vengono generate le attività di autopercezione, autoriflessione e autocorrezione. Hochschaffer, 1985, presenta una intelligente analisi in cui la agentività umana opera attraverso cognizione intenzionale e generativa. Nel corso della vita le persone sono agenti attivi e non semplici spettatori di meccanismi cerebrali organizzati da eventi ambientali. I sistemi sensoriali, motori e cerebrali sono strumenti che le persone utilizzano per realizzare i compiti e raggiungere gli obiettivi che danno un senso e una direzione alla loro vita. Attraverso i loro atti intenzionali, le persone modellano la struttura funzionale dei loro sistemi neurobiologici, regolando la loro motivazione e le attività intrapresa producono le esperienze che formano un substrato neurobiologico di abilità simboliche, psicomotorie e altro tipo. Se una persona subisce la perdita o il declino di un sistema corporeo, escogita modi alternativi per impegnare e gestire attivamente l'ambiente circostante. La duplicità del sé agente e del sé oggetto pervade gran parte delle teorie della personalità. La doppia natura del sé si ricompone nel caso della autoinfluenza. Nel corso delle transazioni quotidiane, le persone analizzano le situazioni che incontrano, considerano le diverse possibilità di azione, giudicano la propria capacità di seguirle con successo e riflettono su quanti loro pensieri sono stati utili per gestire gli eventi e modificano conseguenzialmente pensieri e strategie. Si dice che la persona è agente causale
quando agisce sull'ambiente, ma che è anche oggetto quando riflette e agisce su di sé. La teoria sociocognitiva rifiuta la concezione dualistica del sé. Riflettere sul proprio funzionamento comporta un cambiamento di prospettiva dello stesso agente piuttosto che una trasformazione del sé da agente a oggetto o una reificazione di differenti agenti interni o sé che si regolano a vicenda. È la medesima persona che pensa strategicamente e come intervenire attivamente sull'ambiente e che successivamente valuta l'adeguatezza delle sue conoscenze, abilità di pensiero, capacità e strategie di azione. Il cambiamento di prospettiva non trasforma la persona da agente a oggetto, come la concezione dualistica del sé indurrebbe a credere. Si è agenti quando si riflette sulle proprie esperienze e si esercita una influenza su di sé, sia quando si sta eseguendo un corso di azione, rilego perché questa qua è andata. Si è agenti sia quando si riflette sulle proprie esperienze e si esercita una influenza su di sé, sia quando si sta eseguendo un corso di azione. Nelle teorie socio-cognitive, il sé non è diviso in oggetto e agente. Ao contrário, nella autorriflessione e nella autoinfluenza, gli individui sono simultaneamente agenti e oggetti. Guardati allo specchio, conosci te stesso, in parole povere è questo. Conosci te stesso e riuscirai a trovare la via di mezzo, a agire allo stesso tempo che ti guardi, a sbagliare allo stesso tempo che ti auto correggi, e crescere allo stesso tempo che sei consapevoli delle tappe che stai imparando a superare. Quant'è? L'agentività umana nella cauzione reciproca triadica. In questo contesto, il termine causazione viene usato con il significato di dipendenza funzionale tra eventi. Nella teoria sociocognitiva, la agentività umana opera all'interno di una struttura causale interdipendente che coinvolge una causazione reciproca tridiaca. Bandura, 1986. Secondo questa concezione transazionale del sé e della società, i fattori personali interni costituiti dagli eventi cognitivi, affettivi e biologici, il comportamento e gli eventi ambientali operano come fattori causali interagenti che si influenzano reciprocamente in modo bidirezionale. Il fatto che le tre classi di fattori causali si influenzino reciprocamente non significa che essi abbiano lo stesso peso. La loro relativa influenza varierà a seconda delle attività e delle circostanze e neppure le mutue influenze e i loro effetti reciproci compaiono simultaneamente come un'entità olistica. Ci vuole tempo perché un fattore causale eserciti la sua influenza. Un esempio secondo me pratico sarebbe il Covid. Il Covid è un'esperienza che ha unito praticamente tutti perché tutti avevano paura di morire, allo stesso tempo è stata un'esperienza individuale perché ognuno ha vissuto a modo suo. C'è chi effettivamente ha sofferto, c'è chi effettivamente ha perso qualcuno, c'è chi effettivamente anche se non stava facendo niente, era chiusa a casa, era felice, per altre persone stare a casa è stato un macello, c'erano altre persone che addirittura sono stata benissimo in quel periodo, meglio di quando non c'era il Covid,
E è logico che principalmente dal punto di vista dalla variante ambientale, nell'insieme con le altre varianti, il risultato sarà diverso. Torniamo all'inizio della lettura. Non, non esiste esattezza, non si può fare una mappa esatta, perché ogni caso, letteralmente, ogni caso è un caso, ogni cervello è un cervello, e ogni interazione tra hardware e software, mondo esterno, è un mondo a sé. L'adattamento e il cambiamento dell'uomo sono fondamentali nei sistemi sociali. Quindi l'agentività personale opera all'interno di una ampia rete di influenze socio-strutturali. Nelle transazioni in cui si producono effetti, le persone sono sia produttori sia prodotti dei sistemi sociali. Le strutture sociali che hanno lo scopo di organizzare, guidare e regolare attraverso regole e sanzioni alcuni ambiti della vita non sono frutto del caso, ma una creazione dell'attività umana. Le strutture sociali, a loro volta, impongono vincoli e forniscono risorse per lo sviluppo personale e il funzionamento quotidiano, ma nei vincoli, nelle risorse strutturali preordinano ciò che gli individui diventano e fanno in determinate situazioni. Le strutture sociali rappresentano per lo più pratiche sociali autorizzate e seguite da esseri umani che occupano ruoli prestabiliti, Giddens 1984. Come tale non impongono un'azione uniforme. Impongono direttamente, perché indirettamente lo impongono. Le mamme che le mamme che hanno scelto di stare da solo che lo dicono. Proprio ti spingono a una schifezza. All'interno, dopo hai due scelte: o dice amen a quelli che loro hanno imposto come l'unica via da seguire, oppure la morte, non c'è un'altra via. Oppure c'è la via di diventare miliardari, però quella lì diciamo che bisogna un insieme di cose. All'interno delle strutture di regola resta molto variabile personale per quanto riguarda la loro interpretazione, applicazione, adozione, violazione o opposizione attiva a essi. Burns e Dietz in corso di pubblicazione. Le persone efficaci non hanno difficoltà a trarre vantaggio dalle strutture di opportunità né a escogitare modi per aggirare i vincoli istituzionali o per modificarli attraverso le azioni collettive. Viceversa, le persone inefficaci sono meno inclini a sfruttare le opportunità offerte dal sistema sociale e si lasciano scoraggiare facilmente dagli impedimenti istituzionali. Non esiste una distinzione dicotomica fra una struttura sociale non rappresentata da persona e una agentività personale descontestualizzata, poiché troviamo sempre una interazione dinamica fra gli individui e coloro che presiedono alle operazioni istituzionalizzate del sistema sociale. Tale interazione implica transazioni in cui si producono effetti fra i funzionari istituzionali e coloro che cercano di adattarsi alle loro pratiche o di modificarle. L'agentività è propria dei funzionari istituzionali tanto quanto degli altri individui. Così la teoria sociocognitiva evita il dualismo individuo e società e quelli struttura sociale, agentività personale. Ha appena confermato quello che ho detto, perché sapete, né, che il discorso diritto delle donne, mamma, tutte queste cose, non è che mi sta al cuore, mi sta davanti dal momento che la mia condizione è da femmina. Questo ultimo paragrafo lascia ben chiaro questo. Sì, è vero, ci sono, ma guardi, ci sono 700.000
milioni di aiuti per le madri single, per le madri questo, per le madri perichito, per le madri pappagallo, oppure per le famiglie, i nuclei familiari, però sono degli aiuti condizionati a un percorso collettivo, non lasciano spazio effettivamente ehm, per essere per essere te, per pensare con la sua testa, proprio perché in effetti, come dice qua, loro non danno spazio a dualità. Deve essere per forza tutt'uno. Però la domanda è: il vostro modo di fare piace, assim, è il mio ideale? E questa, e poi alla fine tu appunto, come qua dice il testo, in questo contesto diventi una persona poco efficace, perché se tu accetti camminare nelle strade che abbiamo tracciato noi sappiamo dove tu andrai e, e quindi sappiamo anche il risultato che raggiungerai, anche tu saprai il risultato che raggiungerai. E non so se è quello che volevi tu, ma sicuramente sarà produttivo per la collettività. Mentre se tu non accetti camminare come diciamo noi non sappiamo dove andrai, non sappiamo i risultati che raggiungerai e questo quasi sempre produce risultati non efficaci, perché come ci sono le difficoltà del percorso, in una di queste difficoltà tu ti puoi trovare il famoso fragilizzato e trovandosi fragilizzato muori nel percorso, durante il percorso, oppure diventi un problema in più per la società, perché secondo voi cosa sono le depressioni, i drogati, tutte queste cose? Problemi per la società, problemi, pesi da gestire, conseguenza di questa mancanza di efficacia, di autoefficacia. È mancato a loro la autoefficacia. E quindi il riassunto è: prima che arrivi alla conseguenza, al peso e dopo tutto quel lavoro per tirare indietro nella strada giusta, perché non va subito nella strada giusta, è tipo questo, se è che si può dire strada giusta, ma insomma una strada conosciuta, battuta, che sai dove arrivi, fondamentalmente è questo. Alla prossima.